Lento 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 Straniero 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 Meridionale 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 Tenere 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 Fusione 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 Mondo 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 Di Legno Di Legno Di Legno Di Legno Costoso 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 Regolare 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 Valle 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 Lento Lento La Plac bio Romero Tra еля Lento Cascado Mido FUSIONE MONDO MONDO DI LEGNO COSTOSO REGOLARE VALLE SU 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 PROTEGGERE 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 DEL DESKTOP DEL DESKTOP DEL DESKTOP DEL DESKTOP DEL DESKTOP DEL DESKTOP giudice portafoglio busta busta aumentare calcio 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 su proteggere proteggere del desktop del desktop calendario calendario giudice giudice portafoglio portafoglio busta busta aumentare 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 calcio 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 spiegare spiegare incidente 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 costafoglio associazione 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 saggio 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 regalo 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 libertà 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 comico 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 capitano Capitano. Inoltre. Influenzare. Spiegare. Incidente. Incidente. Associazione. Associazione. Saggio. Regalo. Regalo. Libertà. Libertà. Comico. Comico. Capitano. Capitano. Inoltre. Inoltre. Influenzare. Influenzare. Pietà. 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 Risultato. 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 guerra partire partire vota vota vuota torre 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 allacciare rendersi conto catena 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 intelligente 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 pietà pietà risultato risultato percorso guerra partire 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 vuota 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 torre torre allacciare allacciare rendersi conto rendersi conto catena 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 scoprire scoprire viale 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 da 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 ghiaccio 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 velocità secolo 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 matita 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 invitare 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 centesimo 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 Generale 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 Scoprire Scoprire Viale Viale Da Da Ghiaccio Ghiaccio Velocità Velocità Secolo Secolo Matita Matita Invitare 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 Centesimo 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 Generale Generale Mostro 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 Cancello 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 Mare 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 concorso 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 onestà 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 causa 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 rapporto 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 tradizionale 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 festival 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 rosa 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 cancello cancello mare mare concorso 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 causa rapporto tradizionale festival festival rosa rosa dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata colpa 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 primestre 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 irritato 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 salire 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 bagnato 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 di bell'aspetto di bell'aspetto di bell'aspetto cigno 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 sennire stanco sanco stanco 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 Impressionante. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Colpa. Colpa. Trimestre. Trimestre. Irritato. Irritato. Salire. Salire. Bagnato. Bagnato. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Cigno. Cigno. Stanco. Stanco. Impressionante. Impressionante. Mistero. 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 Articolo. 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 Avvocato. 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 Addormentato. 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 Remo. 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 Futuro. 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 Credere. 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 Classico. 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 Rivista. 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 Luminosa. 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 Mistero. Mistero. Articolo. Articolo. Avvocato. Avvocato. Addormentato. Addormentato. Remo. Remo. Futuro. Futuro. Credere. Credere. Classico. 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 Rivista. Rivista. Luminosa. Luminosa. Anche se. Anche se. Anche se. Anche se. Biscotto. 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 Battere. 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 Indipendenza. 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 Basso. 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 Respirare. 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 Battere. Pianista. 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 Pipingere. Pipingere. Dipingere. Dipingere Pacifico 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 Anche se Anche se Biscotto Biscotto Battere Battere Scomparire Scomparire Indipendenza Indipendenza Basso Basso Respirare Respirare Pianista Pianista Dipingere Dipingere Pacifico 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 Miglio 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 Amicizia Scintillio Scintillio Pascolare Argento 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 Verso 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 Campana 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 Parete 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 Prezioso Prezioso Globale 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 Miglio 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 Amicizia Amicizia Scintillio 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 verso campana parete prezioso globale permettere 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 rovinare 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 pochi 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 stampa antico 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 pochi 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 amico di penna amico di penna amico di penna Rubare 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 Celebrare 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 Permettere Permettere Rovinare Rovinare Pochi Pochi Stampa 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 Antico Antico Coro Coro Tamburo Tamburo Amico di penna Amico di penna Rubare Rubare Celebrare Celebrare Bambu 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 Tesoro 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 solitario inizio inizio completare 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 rapido rapido costruttore costruttore voce voce capitale capitale vento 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 bambù bambù tesoro tesoro solitario solitario inizio inizio completare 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 rapido rapido costruttore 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 voce voce capitale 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 vento vento cosiddetti desolato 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 condurre Condurre, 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 male, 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 male. Discorso, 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 diventare, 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 diventare. Silenzio, silenzio, silenzio. Onesto. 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 Con tanti. Con tanti. Con tanti. Con tanti. Sotto. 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 Condurre, condurre, male, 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 discorso, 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 diventare, diventare, silenzio, silenzio, onesto, onesto, con tanti, con tanti, sotto, sotto, cartolina, cartolina, genere, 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 trattare, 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 centrale, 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 pecora, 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 volo, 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 veramente, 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 misurare, Misurare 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 Comunicazione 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 Appuntamento Appuntamento Vaso Genere Trattare Centrale Pecora Volo Volo Veramente Veramente Misurare Comunicazione Appuntamento Vaso Vaso Occidentale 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Mentre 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 Lungo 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Dio Erba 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 Capo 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 Vacanza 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 Bruciare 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 Occidentale Occidentale Sito Web Sito Web Mentre Mentre Lungo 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 Salutare Salutare Dio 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 Erba Erba Capi ulerni Capo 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 Limite. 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 Folla. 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 Percento. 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 Sporco. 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 Impedire. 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 Trigione. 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 Percento. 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 Conduttore Mai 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 Hotel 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 Limite Limite Folla Folla Percento Percento Sporco Sporco Impedire Impedire Trigione Trigione Imperatore Imperatore Conduttore Conduttore Mai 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 Hotel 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 Vertice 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 Date Da Qualque Parte Da Qualque Parte Da Qualque Parte Incredibile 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Signore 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 Guidare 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 Jet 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 Bidone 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 Cultura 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 Nervoso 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 Vertice Vertice Da qualche parte Da qualche parte Incredibile Incredibile Pusto sedere Pusto sedere Signore Signore Guidare Guidare Jet Jet Vidone Vidone Cultura Cultura Nervoso Nervoso Spezzatura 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 Menzogna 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 Vista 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 Cintura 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 Sebbene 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 Terremoto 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 Aspettarsi Aspettarsi Conquistare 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 Cena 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 Movimento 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 Spezzatura Spezzatura Menzogna Menzogna Vista Vista Cintura Cintura Sebbene Sebbene Terremoto Terremoto Aspettarsi Aspettarsi Conquistare Conquistare Cena Cena Movimento Movimento Ni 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 Cena Cenere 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 Strumento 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 Nubi. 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 Popcorna. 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 Scegliere. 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 Fallire. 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 Sciopero. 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 Fortuna. Nè. Nè. Cenere. Cenere. Costo. Costo. Strumento. Strumento. Nube. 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 Popcorn. Popcorn. Scegliere. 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 Fallire. Fallire. Sciopero. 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 Fortuna. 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 Casco. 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 Fortuna. Fortuna. Frase. Tuffo. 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 Opinione. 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 Opinione Importa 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 Corso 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 Riempire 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 Oceano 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 Sembrare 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 Ululato Ululato Casco Casco Condanna Frase Condanna Frase Tuffo Tuffo Opinione Opinione Importa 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 Corso Corso Riempire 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 Oceano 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 Sembrare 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 Trà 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 Saltare Partfle Dentro Saltare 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 allenatore clima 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 mente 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 certamente certamente grasso grasso sciare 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 tra tra saltare soffio soffio allenatore allenatore clima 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 grasso sciare sciare biblioteca biblioteca enorme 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 serio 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 fantasma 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 spingere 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 deprimere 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 velocemente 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 costa banale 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 enorme enorme serio serio fantasma fantasma spingere spingere deprimere deprimere corridoio corridoio velocemente velocemente marrone marrone costa costa banale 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 barca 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 riciclare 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 Hamladra Orientale Meravigliarsi Trucco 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 Cervello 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 Telefono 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 Modulo Modulo Costume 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 Barca Barca Riciclare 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 Hanadra Hanadra Orientale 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Nicoletto Tutturi Troppo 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 cervello telefono telefono modulo modulo costume costume fonte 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 esterno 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 guai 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 disastro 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 Cont associated guai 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 pilota carità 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 nazionale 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 fonte fonte esterno esterno guaio guaio vero vero disastro disastro batteria batteria meno meno pilota pilota carità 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 nazionale nazionale dentro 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 numero organizzazione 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 macchina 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 produrre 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 inquinare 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 tranne tavola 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 truffare tenda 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 scopo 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 dentro dentro organizzazione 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 macchina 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 produrre produrre inquinare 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 tranne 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 tavola tavola truffare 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 tenda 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 scopo scopo ufficio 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 istruttore protetario effetto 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 bagno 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 pistola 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 si vergogna si vergogna si vergogna finzione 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 Cieco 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 Sindaco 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 Ufficio Ufficio Istruttore Istruttore Proprietario Proprietario Effetto Effetto Bagno Bagno Pistola Pistola Si vergogna Si vergogna Finzione Finzione Cieco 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 Sindaco Sindaco Fatto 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 Apprezzare Amati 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 Totale Totale Hanima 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 Sistema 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 Frase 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 Desinario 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 Piacevole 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 Perdere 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 Fatto Fatto Apprezzare Apprezzare Amati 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 Sistema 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 Frase frase desiderio desiderio piacevole piacevole perdere perdere calma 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 tomba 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 supporre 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 pesante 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 robinetto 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 Lontano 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 Intelligente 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 Ancora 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 Lavello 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 Serie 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 Calma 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 Tomba Tomba Supporre Supporre Pesante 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 Rubinetto Rubinetto Lontano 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 Intelligente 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 Ancora Ancora Lavello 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 Serie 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 Guida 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 Improvviso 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 Medie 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 Ciarlatano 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 Gelosia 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 Portatile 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 Anziché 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 Moneta Temperatura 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 Cuore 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 Improvviso. Improvviso. Media. Media. Ciarlatano. Ciarlatano. Gelosia. Gelosia. Portatile. Portatile. Anziché. Anziché. Moneta. Moneta. Temperatura. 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 Cuore. Cuore. Raccogliere. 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 Suggerire. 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 Senso. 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 Perdonare. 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 Bar. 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 Terra. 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 La libertà. La libertà. La libertà. Speziato. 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 Non. 京ona. Kilometro. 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 Continua. Raccogliere. Raccogliere. Suggerire. Suggerire. Senso. Senso. Perdonare. Perdonare. Bar. Bar. Terra. Terra. La libertà. La libertà. Speziato. Speziato. Kilometro. Kilometro. Continua. Continua. Crescita. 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 Diamante. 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 Mordere. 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 Distruggere. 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 separato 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 nord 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 eltare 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 decidere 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 linguaggio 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 scambio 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 crescita crescita diamante diamante mordere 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 distruggere distruggere separato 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 nord nord le i i i i i i i i i decidere decidere linguaggio linguaggio scambio scambio vincere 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 forno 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 livello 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 prestare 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 sforzo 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 povimentare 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 ladro specchio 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 membro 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 da nessuna parte da nessuna parte da nessuna parte vincere vincere forno forno livello livello prestare prestare sforzo sforzo pavimentare pavimentare ladro ladro specchio specchio membro membro da nessuna parte da nessuna parte pagare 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 Polo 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 Simile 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 Itinerario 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 Tecnologia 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 Cavallo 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 Avido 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 Treno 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 Evangelo Seppellir Cellula Oppure Cure Seppellir Pagare Cure simile simile itinerario itinerario tecnologia tecnologia cavallo cavallo avido avido treno treno piuttosto piuttosto seppellire seppellire infornare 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 roccia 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 ritardo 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 grigio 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 tetto semplice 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 ciclo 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 piramide piramide sciocchezze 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 al estero al estero al estero al estero al estero al estero focchio rocchio roccia ritardo roccia ritardo grigio grigio tetto tetto semplice semplice ciclo piramide sciocchezze all'estero riutilizzo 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 bicchiere corto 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 ala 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 metro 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 tribunale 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 foresta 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 Brutto Consigliare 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 Milione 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 Riutilizzo Riutilizzo Bicchiere Bicchiere Corto Corto Ala Ala Metro Metro Tribunale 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 Foresta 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 Brutto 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 Consigliare Consigliare Milione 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 Arrendere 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 Co Sperimentare Sperimentare Co Sperimentare Sperimentare Stile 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 Metà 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 Perfezionare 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 Energia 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 Fata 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 Stile Stile Metà Metà Perfezionare Perfezionare Energia Energia Fata Fata Aeroporto Fine Fine Rifiuto Rifiuto Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Senso unico Senso unico Senso unico Senso unico Atto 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 Pioggia Musicista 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 Riga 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 Differenza Riga Differenza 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 umano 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 operazione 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 tempesta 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 compagna di classe compagna di classe senso unico senso unico atto atto pioggia pioggia musicista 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 riga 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 differenza differenza umano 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 operazione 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 tempesta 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 canguro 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 perciò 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 Perciò, largo, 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 oggetto, oggetto, oggetto. Oggetto, distanza, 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 sfondo, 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 traffico, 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 bandiera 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 allegro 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 mattone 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 canguro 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 perciò perciò canguro largo largo oggetto oggetto distanza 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 sfondo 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 traffico traffico mattone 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 saggezza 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 teatro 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 fresco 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 braccio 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 quasi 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 cura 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 anatroccolo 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 sollevamento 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 direzione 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 Attraverso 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 Saggezza Saggezza Teatro Teatro Fresco Fresco Braccio Braccio Quasi Quasi Cura Cura Anatroccolo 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 Sollevamento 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 Direzione Direzione Attraverso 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 Difficile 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 Pregare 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 attraversare in qualsiasi momento in qualsiasi momento in qualsiasi momento in qualsiasi momento paziente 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 statua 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 stazione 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 pollo pollo difficile difficile alluvione alluvione pregare pregare attuale attuale attraversare attraversare in qualsiasi momento in qualsiasi momento in qualsiasi momento paziente paziente statua statua stazione stazione aereo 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 racconto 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 aereo salvare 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 ritorno eseguire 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 ritorno riunione riunione contare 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 scientifico scientifico schiudere eccellente aereo racconto salvare ritorno ritorno eseguire riunione contare scientifico schiudere eccellente eccellente spazzola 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 portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap portatori di handicap già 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 o o o o la zona la zona la zona la zona linea aerea linea aerea linea aerea linea aerea dieta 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 speciale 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 esperienza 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 titolo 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 spazzola spazzola portatori di handicap portatori di handicap già già o o o la zona la zona linea linea aerea linea aerea linea aerea dieta dieta speciale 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 esperienza esperienza titolo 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 Grazie a tutti